Lo Sport Ciclismo chiude il giro al quinto posto Domenico Pozzovivo e salva l'onore azzurro. Resta comunque una corsa in chiaroscuro per l'atleta lucano che fino a venerdì aveva sperato nel terzo posto. Sentiamo Daniele Petraroli. Ha cullato il sogno del primo podio in un grande giro fino a venerdì Pozzovivo. A ridimensionare una corsa fin lì splendida, la partenza aveva 2 minuti e 43 di ritardo dall'allora maglia rosa Yates, la 19ª tappa, da Venaria Reale a Bardonecchia, in cui Froome ha strappato, andandosi a prendere il trionfo al giro. Chiude così al quinto posto 8 minuti dal britannico l'atleta lucano, primo degli azzurri. Riavvolgendo il nastro comunque, la gara di Pozzo resta di ottimo livello. Il buon decimo posto nella crono di apertura di Gerusalemme a 27 secondi dal primo e la tenuta nelle tappe successive con le più adatte ai velocisti avevano fatto ben sperare. Nei giorni anzi, insieme alle posizioni guadagnate in classifica generale, settimo a Caltagirone e quarto sull'Etna a 43 secondi da Yates, era cresciuta la fiducia in vista delle montagne, terreno preferito dallo scalatore di Montalbano. E proprio lo Zoncolan gli aveva regalato il terzo posto con una prova splendida. Superato lo scoglio della crono di Rovereto, il podio per l'unico azzurro davvero in gara quest'anno sembrava cosa fatta, anche perché l'ultimo ostacolo era rappresentato dalle tre tappe alpine, la sua specialità. Invece Pozzovivo scoppia proprio a Bardonecchia. In difficoltà per tutta la corsa termina 8 minuti da Froome, primo e nuova maglia rosa. Tappa in colore anche quella di ieri a Cervinia. E all'arrivo a Roma deve accontentarsi del quinto posto, che salva sì l'onore dell'Italia, mai un azzurro fuori dei primi 5 in 101 anni di giro, ma lascia il rimpianto per un podio sfumato quando sembrava ormai in tasca.